L'uomo del fango, è così che lo chiamano i tifosi Sonny Colbrelli dopo l'impresa che lo ha visto vincitore nella Parigi-Roubaix lo scorso ottobre. L'Inferno del Nord, soprannome di questo angolo della Francia dove vento e pioggia, pedalata dopo pedalata, coprono completamente di fango i corridori. Come posso dimenticarla, diciamo, me la sogno ancora adesso, è stata una volata, io tra virgolette dico una volata di morti, perché abbiamo fatto questa volata seduti, non ci siamo alzati sui pedali come si vede in ogni gara, e praticamente ho avuto la meglio su questi due miei avversari. In questi scatti Sonny non è solo una maschera di fango, ma anche l'immagine di gioia di quegli sportivi che non hanno mai avuto tutto e subito, ma si sono costruiti passo dopo passo con pazienza e sacrificio. È un anno davvero da incorniciare, d'oro per me, tantissimi successi, tantissime premiazioni, perché ogni giorno adesso mi dicono che sono come un prezzemolo, non ho dappertutto. Diciamo che è scattato qualcosa nella mia testa che mi ha dato consapevolezza nei miei mezzi e come ho già detto prima mi ha fatto vincere queste numerose corse, ma anche di prestigio a partire dalla Parigi-Roubaix. E bici a parte, non manca un commento del campione sulla situazione delicatissima che stiamo vivendo. Spero che la gente capisca l'importanza di vaccinarsi. Se tutti quanti facciamo questo vaccino, bisogna seguire le proprie indicazioni, e io spero che la gente capisca che non è un gioco, non è un scherzo, e speriamo che cambi qualcosa.